Hai mai visto una balena d'alvero? Mi hanno fatto questa domanda tantissime volte e mai ho saputo cosa rispondere. Di balene vere, nel loro elemento, a nuotare nei mari del mondo, no, non ne ho mai viste. Me ne ho incontrate tante e tantissime volte nella mia testa, balene grandi, tanto che il mio campo visivo non poteva contenere tutto il loro corpo, neppure in sogno. Anche quando si trattava di quei sogni guidati in parte dalla ragione, quando ti sembra di poter guidare le visioni che si stanno accavallando nella tua testa. Quelle occhi succhiusi quando sei un po' stanco, ti sdrai o ti stai per addormentare e ti si aprono interi mondi. Interi mondi sono a tua disposizione, almeno lì. Insomma, quelle balene lì, quelle che si muovlevano lente nel mio cervello, ho abitato tanto tempo, davvero, per molti anni. E direi che ancora ci abito e mi piace, perché sono molto accoglienti le balene. Non so se ho abitato nel loro ventre, nel loro grande ventre. Diciamo che mi sembra di avere vissuto un po' sotto la loro ombra, un'ombra protettrice come quella di certi alberi in estate, che ti aiutano a sopportare la calura e ti salvano da giramenti di testa. Quell'ombra, quella grande ombra gigantesca, che aveva una forma di una nuvola sopra la mia testa. E ancora ogni tanto ci penso, quando sono molto stanca, quando appunto ho bisogno di trovare sollievo. Mi ha aiutato. Della balena io non ho cacciato il suo corpo, non ho consumato le sue fibre per farne sapone, luce, cibo, rossetto, esplosivo, ombrello, profumo, corsetto e fertilizzante, come è accaduto per tanti secoli. Sapeste quante balene sono state trucidate e ancora vengono uccise. Però queste balene, quelle di cui vi sto raccontando, sono balene quiete, balene che stanno nel nostro cervello, nelle nostre visioni. E quelle nessuno ce le può togliere. Noi non possiamo fare delmarle a loro e loro certo non ne fanno a noi. Le balene girano e brillano, si immergono, cantano e riemergono, sospesi su abissi sempre più scuri, fluide come pianeti che respirano nei turbini frizzanti di luce viva. Gary Snyder, 1974 Grazie a tutti.